Lasciano Favara i tre frati francescani che negli ultimi 3 anni hanno svolto il loro servizio presso il convento Sant'Antonio. Ieri sera una Santa Messa di commiato che ha visto la partecipazione dei parroci delle chiese di Favara, del sindaco Antonio Palumbo e di altri amministratori e di tanti parrocchiani e fedeli che da sempre hanno nel convento francescano posto sulla collina che domina Favara un sicuro punto di riferimento. Fra Giuseppe Di Fatta, il frate guardiano, andrà a Castelbuono in provincia di Palermo, fra Agatino Sicilia andrà in missione in Marocco e fra Giovanni Sousa in Sud America, nell'Amazzonia peruviana. Al loro posto, ai primi di settembre, arriveranno fra Alfio Lanfranco, che sarà il nuovo guardiano, fra Salvatore Callari e fra Michele Mazzola. Fra Giuseppe, 3 anni di servizio a Favara. Con che spirito lascia il convento e la città? Con un pizzico di dispiacere, ma anche con tanta speranza e gioia nel cuore. Fa parte della nostra missione di frati, arrivare e poi ripartire, perché fa parte di un normale avvicendamento. Siamo per vocazione missionari e quindi si arriva, si lavora e si parte. Il sentimento dominante in questo momento è di gratitudine al Signore, che è sempre datore di ogni bene, alla sua Madre bellissima e santissima per quello che ha fatto, ma anche alla città di Favara, alla comunità ecclesiale, a tutte le persone che ci sono state vicine, il Terzo Ordine Francescano in primis, tante famiglie, tanta gente che si è avvicinata, che abbiamo lavorato insieme in 3 anni che sono stati difficilissimi, con la pandemia, la guerra, ma ci siamo dati da fare. Lo sportello solidale, carità, e il giardino di Maria, luogo di preghiera, credo che siano le cose più belle che il Signore ci ha fatto fare in questi 3 anni e che non ci portiamo, restano a Favara proprio come simbolo della preghiera e della carità che ci devono accompagnare, sia come uomini e soprattutto come cristiani. Favara si ricorderà dei frati. Anche i frati porteranno nel loro cuore Favara? Certo, è uno scambio reciproco, non siamo stati soltanto noi a dare. Noi abbiamo dato come frati, come sacerdoti, ma abbiamo anche tanto ricevuto e quindi è uno scambio reciproco. E poi Favara ha un legame storico e direi quasi viscerale con il convento dei frati, quindi al di là delle nostre persone, il convento di Favara è sempre stato, come è stato detto stasera, un polmone e un faro di riferimento per la città e per la comunità ecclesiale. E la testimonianza che ne abbiamo ricevuto stasera dai sacerdoti, dalla ministra, dalle tante testimonianze che si sono avvicendate è veramente qualcosa che ci ha commosso, perché è veramente stato un moltiplicarsi di gratitudine al Signore e anche tra di noi. Favara saluta i suoi francescani dopo 3 anni di missione qui nella nostra città, destinati ad altra sede. Che rapporto c'è stato tra il comune e il convento? Purtroppo salutiamo 3 belle persone, 3 frati che hanno dato tanto alla nostra comunità. Non è neanche un anno che sono sindaco, ma posso dire che abbiamo costruito un rapporto bellissimo, una sinergia, un lavoro e una sensibilità che non si trova sicuramente dappertutto. Il comune, l'amministrazione ad oggi ha avuto nei frati francescani, in particolar modo in Fra Giuseppe, Fra Catina e Fra Giovanni, una sponda sicura, un conforto in qualsiasi problema o difficoltà per aiutare e assistere i nostri concittadini. Oggi è una festa, ma li salutiamo con un po' di dolore al cuore, perché, ripeto, quando si instaurano dei rapporti così belli, così profondi, è sempre difficile salutare chi se ne va.